Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. Metti che ti presenti a una ragazza e dici suono bene il clarinetto. Metti che lei capisce tutta un'altra cosa e ti fa subito l'occhietto. Metti che sei un artista puro e questa cosa non fa certo un bel effetto. Il clarinetto, quello che fa filu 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 fila. Metti che lei non è un artista e con la musica non prova alcun diletto. Il clarinetto si butta un po' giù. Non c'è emozione né soddisfazione a suonare da soli il clarinetto. È uno strumento un po' particolare che ha bisogno di accompagnamento. Ma dove sta una chitarrina per suonare insieme con il clarinetto jazz? Per fare qualche pezzo. Buonasera Antonino, a te la linea. Filuffila, grazie cara Natalia, amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Io sono Antonino Danna, sì, sono io, confermo. Questa è la puntata numero 1141 di oggi, mercoledì 25 febbraio dell'anno del Signore 2025, e naturalmente cominciamo subito ricordandovi: date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello radiolibertà.net. Fesso chi non lo legge perché si perde un bellissimo giornale online dove ci sono i Liberamente del direttore responsabile Giovanni Sallusti, di Auto da Fede di Giulio Cainarca, la rassegna stampa di Semivarin, videopillole e molto altro ancora. radiolibertà.net, non dimenticate 340 670 9659 se volete essere dei nostri, oppure 029294 7222 quando ve lo dirò io. Allora, il tempo è molto poco. Laura Cavandoli qualche minuto fa ci ha mandato un video in cui in un minuto ci spiega i perché del sì. E poi dopo avremo per il Qui Parlamento, quindi abbiamo due Qui Parlamento uno dietro l'altro, la senatrice Erika Stefani, con cui parleremo ancora del referendum. Io vi dico pure che abbiamo cominciato con il clarinetto. Stasera la colonna sonora della puntata è dedicata a Sanremo 1986. Naturalmente abbiamo cominciato con la canzone che vinse per davvero, il clarinetto, o meglio, questa è la leggenda che dice che abbia vinto Renzo Arbore col clarinetto, e quindi Pippo Baudo non avrebbe apprezzato una canzone così goliardica, e per cui insomma sarebbe andato lì, come si chiama, Eros Ramazzotti con E ci sei adesso tu. Adesso invece c'è Laura Cavandoli. Vai pure con tutto, Natalia, buon lavoro. Qui Parlamento. Entrambi i CSM restano presieduti dal Presidente della Repubblica. A questi si aggiunge l'Alta Corte Disciplinare, che è un giudice specializzato che si occupa appunto del giudizio disciplinare, di valutare quelli che sono gli errori dei magistrati. Pensate che in questo momento i magistrati sono pochissimi quelli che sbagliano, proprio perché il sistema correntizio funziona e ai noi funziona bene. Non vogliamo che
i magistrati siano sottoposti al potere esecutivo. Questa è un'altra delle bugie che sentiamo dire, perché vi ho spiegato che resta a capo dei due organi di autogoverno il Presidente della Repubblica. Questa riforma della giustizia è una riforma che va nella direzione che i cittadini vogliono, perché tutti siamo interessati dall'esercizio della giustizia. Vogliamo avere un giudice terzo, un giudice imparziale, un giudice che giudichi secondo la legge e non un giudice correntizio, un giudice che a volte rovina la vita delle persone e non paga. Qui Parlamento. Io ringrazio Laura Cavandoli che, come vedete, ha questo... Mi piace questo suo essere corsara dentro questa trasmissione. Lei arriva, fa la guerriglia, arriva, colpisce, sparisce. Mi piace, mi piace, così si fa. Che cavolo, ma questo è anche il bello della radio, perché la radio, lo vedete, si muove, non è una cosa statica, non è una cosa che sta ferma. Le 18, 23 minuti e 50 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Adesso, tra poco, dovremmo entrare in contatto con la senatrice Erika Stefani, perché così approfondiamo questo benedetto referendum costituzionale, ricordatevi, costituzionale, perché dobbiamo approvare una legge di riforma della Costituzione, che si chiama legge costituzionale. State molto attenti, non c'è il quorum, quindi chi viene e vi dice io non sono andato a votare per far saltare il quorum, per protesta, ecco, lo potete spernacchiare senza misericordia, perché vi autorizza la Carta Costituzionale, visto e considerato che appunto non c'è il quorum, essendo ragione di approvazione di una legge costituzionale, vince chi ha un voto in più. Per cui o sarà sì, e quindi pomeriggio del 23 di marzo potremo stappare lo champagne, o sarà no, e allora noi continueremo a vivere questa eterna transizione che dal 1992 ci troviamo in questo paese. Voi come volete vivere? Voi che cosa vi aspettate da questo referendum? Questa è la domanda. Allora, se vi va bene questa situazione, andate e votate no. Se invece la situazione non vi piace, la volete cambiare, stavolta la potete cambiare, perché i padri costituenti vi danno la possibilità di dire sì. Questo è il punto. Maurizio, Antonino, la macchina del fango del referendum sta facendo il massimo sforzo per il no. Noi crediamo nel bisogno del sì. Spingiamo di più, non vedo manifesti con ragioni per riflettere, sarà vecchia prassi, ma ci credo per la fascia media. I manifesti nell'era dei social mi sembrano ormai abbastanza superati, detto tra noi. Io l'unico manifesto che ho visto per strada oggi era quello della convocazione dei comizi elettorali, i comizi appunto per la gestione di tutta la procedura della macchina del referendum, indetti dal sindaco del mio paese. Più di questo non ci trovi. Detto ciò, amen. Qui si tratta di fare informazione. Come vedete in questa radio ogni giorno noi facciamo informazione. Ogni giorno vi diamo tutta l'informazione possibile. Avete ascoltato il parere di Laura Cavandoli. Vi ricordo incidentalmente che Laura Cavandoli non è una passante, è laureata in giurisprudenza ed è un avvocato che esercita regolarmente la professione, un avvocato iscritto all'albo in quel di Parma. Per cui, come potete immaginare, è persona che quando apre la bocca potete dire vabbè, però è dalla parte di quelli del sì. Sì, però motiva la sua posizione con delle parole e con delle idee, con dei principi giuridici e non con principi ideologici o con delle battute da avanspettacolo, che è quello che hanno fatto spesso altri personaggi nel fronte del no. Quindi, torno a ripetere, sì, 23, 22 e 23 di marzo, mi raccomando. Alle 18, 27 minuti e 8 secondi, non siamo riusciti a entrare in contatto con la senatrice Erika Stefani. Diamo un'occhiatina intanto alle agenzie, vediamo che sta succedendo in questo nostro bel paese quest'oggi. Avete seguito Sanremo ieri? No? A proposito, l'ANSA, l'omicidio di Sharon Verzeni, Sangaré condannata all'ergastolo, la decisione del Tribunale di Bergamo, la 33enne è stata uccisa a coltellate la notte tra 29 e 30 luglio del 24 a Terno d'Isola.
Ancora il bambino di Napoli, la morte di Domenico, gli ispettori del Ministero all'ospedale di Bolzano, l'inchiesta Deliveroo come Glovo finisce sotto controllo giudiziario, caporalato su migliaia di rider. Sanremo debutta con 9,6 milioni di spettatori, il 58% di share, conti, gli ascolti, pensavo di fare un po' meno. Polemiche su Gaza, la direttrice della Berlinale sarà sostituita, pressing del cancelliere Merz, lei sarebbe d'accordo. Boom di minori in cella, è colpa del decreto Caivano, Antigone sono il 50% in più, per la prima volta gli istituti penali per minorenni sono sovraffollati. Il Papa poi si prepara a 3 nuovi viaggi internazionali tra Africa e Spagna. Diamo un'occhiata alla BBC, vediamo l'emittente britannica, ecco qua che si carica pian pianino la pagina. Sì, dalle mie parti si dice fai una cosa di giorno, quindi incitiamo l'apparecchio elettronico a fare una cosa di giorno. Ecco, se ci sta riuscendo. La BBC che apre con lo Stato dell'Unione di Trump e secondo la BBC, insomma, si sarebbe trattato di un documento che non avrebbe, di un discorso che non avrebbe sostanzialmente cambiato le carte in tavola e che non sembra essere così innovativa. Insomma, Trump ha detto le solite cose. Bill Gates si è assunto le sue responsabilità a proposito dei suoi legami con quel porco pedofilo di Epstein. Parleremo di pedofilia stasera alle 19:10 circa con Don Fortunato Inoto dell'associazione Meter. Faremo questo viaggio nell'orrore perché è importante difendere i nostri bambini, è molto importante, mi raccomando. Adesso sono le 18, 29 minuti e 38 secondi, noi andiamo in pausa, pubblicità e poi Orietta Berti, Futuro, sempre da Sanremo 86, a tra poco. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Problemi respiratori, tosse, raffreddore, tosse secca, tosse grassa. Abbiamo il prodotto che ti può aiutare. Bronco Free, la soluzione bevibile alla bava di lumaca, timo, verbena, altea, papavero e marrubio. Un insieme di erbe e di prodotti che aiutano a sciogliere il catarro e a favorirne l'espettorazione in maniera naturale. La tosse è un meccanismo espulsivo naturale che il nostro organismo mette in atto quando all'interno delle nostre vie respiratorie entrano virus, entrano batteri, entrano sostanze che il nostro organismo ritiene dannose. Come fare per calmare la tosse? Bisogna sciogliere il catarro e favorirne l'espettorazione attraverso un mucolitico naturale. La bava di lumaca, infatti, attraverso gli enzimi litici in essa contenuti, aiuta a sciogliere appunto il catarro e aiuta la sua espulsione. Abbiamo un'offerta straordinaria per voi stamattina. Se dite ascolto Radio Libertà e chiamate lo 030 68 40 408, 3 flaconi di Bronco Free a 59 euro, e se dite ascolto Radio Libertà voi non pagate le spese di trasporto e in più avete uno splendido omaggio. Chiamate adesso 030 68 40 408. Ci tortura, il Sudafrica fa paura, mentre il giorno diventa sera in casa mia. E i ragazzi sono sempre quelli che si sentono forti e belli, in un mondo che cambieranno e andranno via. Ma c'è un re con un gran cavallo che decide quando si balla. E la storia che si ripete è sempre quella,
A voi russi o americani, io non delego il suo domani, su mio figlio non metterete le vostre mani. Voglio ancora una vite, un aquilone, voglio ancora due sassi da buttare, dire sì, dire no, dire amore e insegnarti che tu puoi volare. Devi fare la guerra dei bottoni, devi avere la forza di cantare. Figlio mio, neanche Dio può capire quanto è bello guardarti dormire. Oggi è tempo di stare attenti e non parlo dei delinquenti. Questa volta non c'è Pilato, è andato via. Siamo tutti un po' responsabili, se la vita sarà impossibile, non c'è un alibi che tenga alla follia. E a quel re con un gran cavallo, dico io quando si balla, e la storia che si ripete non sarà quella. A voi russi o americani, io non delego il suo domani, su mio figlio non metterete le vostre mani. Voglio ancora una vite, un aquilone, voglio ancora due sassi da buttare, dire sì, dire no, dire amore e insegnarti che tu puoi volare. Devi fare la guerra dei bottoni, devi avere la forza di cantare. Figlio mio, neanche Dio può capire quanto è bello guardarti dormire. Voglio ancora una vite, un aquilone, A te la linea, Antonino. Grazie Natalia, questa era Orietta Berti a Sanremo 86, fenomeno. Futuro, con questo caveat ad americani e russi: non metterete le vostre mani sulla vita di mio figlio. Diciamo che è una cosa che può funzionare anche oggi, come principio non è male. Il nostro Antonio Zennaro ritarda i 10 minuti, ma non è un problema perché lo troveremo. Allora facciamo una bella cosa. Intanto recuperiamo diritto e rovescio, perché oggi abbiamo... Antonio Zennaro mi dice proprio che dobbiamo rimandare, per cui non c'è problema. Scusate, gli rispondo direttamente. Vai tranquillo a mercoledì. Ecco fatto, perfetto. Allora, questa sera niente Antonio Zennaro, intanto però c'è lui, come sempre implacabile, Pierluigi Magnaschi, direttore di Italia Oggi, con diritto e rovescio. Vai pure Natalia, grazie. Il massacro degli ebrei del 7 ottobre da parte dei terroristi di Hamas nei kibbutz al confine sud di Israele
era stato programmato per essere la miccia per distruggere il paese di Netanyahu. Infatti dal confine nord avrebbe dovuto scatenarsi Hezbollah, cioè la milizia che ha in mano il Libano, e dallo Yemen gli Houthi con i loro missili. Se non che Israele ha reagito rapidamente e massicciamente, invadendo la striscia di Gaza e bombardando il sud del Libano e lo Yemen. Dopo il successivo bombardamento dell'Iran, le richieste israelo-americane erano queste. Primo, blocco del programma nucleare. 2, disarmo di Hezbollah, di Hamas e degli Houthi e cancellazione dei finanziamenti sinora a loro concessi da Teheran. L'Iran, dopo aver provato a casa sua la morsa dei bombardamenti americani con bombe ad altissima penetrazione, ha fatto finta di essere disposto a trattare, ma poi ha bloccato tutto. Ecco perché a questo punto l'attacco israelo-americano all'Iran è diventato inevitabile. Si tratta solo di sapere quando, ma di certo è fra poco. La penso anch'io così come Pierluigi Magnaschi, anche secondo me manca poco a questo attacco. Infatti le 18:39 minuti e 10 secondi, intanto apriamo i telefoni allo 0292947222, andiamo su Iran International, siamo ovviamente con la diretta e 40 minuti fa il ministro degli esteri iraniano Abbas Araghchi, o Araki come volete, ha detto siamo pronti a occuparci di tutte le materie che sono oggetto di punto di scontro, ma non siamo disponibili a abbandonare il nostro diritto all'uso pacifico della tecnologia nucleare. Lo ha detto in un'intervista a India Today TV. Ha anche aggiunto che Teheran non sta sviluppando dei missili a lungo raggio, credici. Non stiamo sviluppando missili a lungo raggio, abbiamo dei missili che arrivano massimo a 2000, sotto il range dei 2000 km e li abbiamo volutamente limitati, ha detto. Non vogliamo che siano una minaccia globale, vogliamo solo che poterli usare per difenderci, perché i nostri missili costruiscono la deterrenza. Nel frattempo a Fox News, che come sapete è emittente trampiana, circa un'ora fa J.D. Vance ha parlato con questa TV e ha detto il presidente è stato cristallino su quello che vorrebbe, e cioè che l'Iran non può avere l'arma nucleare. Sta cercando di ottenere questo risultato pacificamente e con la diplomazia. Per cui, come vedete, la situazione si sta facendo sempre più tesa. Il principe Pahlavi, Reza Pahlavi, l'erede al trono dell'Iran, dice che l'integrità territoriale dell'Iran è l'ultima linea rossa della nostra grande e unita nazione, e lui dice appunto che non è a favore di un'eventuale scissione come i separatisti interni al paese vorrebbero in caso di caduta del regime degli Ayatollah. Hezbollah ha anche detto che nel caso in cui gli americani o Israele tentassero di attaccare e di fare la pelle a Khamenei, loro sarebbero pronti a intervenire militarmente contro, ovviamente, contro Israele. Vi ricordo che Hezbollah è quel gruppo libanese a cui il Mossad 6 mesi fa ha fatto una telefonatina, gli sono esplosi i cercapersone e in 4.000 sono finiti malmessi o hanno addirittura perso i cabasisi già che c'erano. Una scena veramente alla 007, condita anche con un certo humor yiddish, tutto sommato. Gli Stati Uniti d'America, dice sempre Iran International, informano che il Dipartimento del Tesoro ha imposto nuove sanzioni contro 4 individui di nazionalità iraniana, contro alcune aziende e contro alcune petroliere. Questo perché l'Iran, dice il Dipartimento del Tesoro, usa i sistemi finanziari per vendere il petrolio embargato, lavare i soldi, procurarsi componenti per i suoi programmi per il nucleare militare
e per riarmarsi e per supportare tutti i gruppi terroristici, vi ricordo Hamas, gli Houthi ed Hezbollah. Questo è quello che dice il segretario del Tesoro Scott Bessent. Sotto la forte guida del presidente Trump, il Dipartimento del Tesoro continuerà a porre la massima pressione sull'Iran per colpire le capacità militari del regime e il suo appoggio al terrorismo, cosa che peraltro il governo degli Ayatollah ha posto prima delle necessità e delle vite del popolo iraniano. L'Arabia Saudita nel frattempo ha aumentato la produzione l'estrazione di petrolio greggio, e quindi questo cosa può significare secondo voi? Che molto probabilmente l'attacco si avvicina. 3 ore fa a Teheran gli studenti all'Università dell'Artistica di Teheran cantavano che lo Shah tornerà nel suo paese e gli studenti saranno dalla sua parte. La gente in un altro evento ha gridato morte a Khamenei. Stamattina, tra l'altro, Jerusalem Post citava una fonte interna alla famiglia reale saudita, e questa fonte diceva chiaramente: guardate che non è questione di ammazzare solo Khamenei, vanno ammazzati tutti quanti i pezzi grossi del regime, uno per uno, con un'azione che duri per un certo periodo di tempo da parte degli Stati Uniti e di Israele, questo proprio per mettere in piedi un nuovo regime frutto di elezioni, di libere elezioni, e non quel tentativo di governo tecnocratico che si fece nell'Iraq e che ha portato alla confusione più totale. Quindi anche l'Arabia Saudita, stando al Jerusalem Post, stando a quello che sostiene questa fonte addirittura della casata reale saudita, per cui Mohammed bin Salman, l'amico di Renzi, tanto per chiarirci, ecco, loro sono pure a favore del regime change in Iran, però dicono: guardate che la ricetta è ammazzarli tutti quanti, perché se ne lasciate uno di questi ancora in vita, quello lì poi si riorganizza. Questo tanto per mettere in chiaro la situazione. Diamo adesso un'occhiatina all'ADN Kronos. Caso Epstein, Gates si è assunto le sue responsabilità, ha messo la relazione con 2 donne, chissà se ha messo anche le malattie venere che si è beccato. Il vecchio Bill, francamente, veramente, che fine ingloriosa, che fine ingloriosa. Allora, c'è intanto un altro aggiornamento che arriva dall'Iran, vediamo un po', ecco qua. Sono stati fermati almeno 180 studenti di Teheran a seguito delle proteste, e in questo momento si trovano davanti alle cosiddette commissioni disciplinari e sono stati convocati per messaggio. Questo è quello che dice un gruppo studentesco dell'Università di Teheran. Ad altri 60 è stato detto per telefono di non frequentare più l'università, quindi li hanno cacciati senza tanti complimenti. Allora, vediamo l'ADN Kronos che parla appunto del caso Epstein. Nel frattempo abbiamo anche di Epstein parliamo dopo, parliamo invece della povera Sharon Verzeni, che molti di voi ricorderanno. Ecco qua che si carica questa pagina. Aspettate un attimo che lo prendiamo subito. ADN Kronos. Allora, molti di voi si ricorderanno della povera Sharon Verzeni. Sharon Verzeni era questa ragazza, questa giovane donna che era uscita semplicemente a fare jogging, se mal non ricordo, e a un certo punto questo Moussa Sangaré, questo signore, ha ben pensato di ammazzarla. Bene, vi do questa notizia battuta dalla ADN Kronos alle 18:30. La Corte d'Assise di Bergamo, presieduta dalla giudice Patrizia Ingrasci, ha condannato all'ergastolo Moussa Sangaré per l'omicidio di Sharon Verzeni. Al 31enne, difeso dal legale Tiziana Bacicca, sono state riconosciute tutte le aggravanti contestate dalla PM Emanuele Marchisio. Premeditazione,
futili motivi, minorata difesa. Giustizia è fatta. Quindi condanna all'ergastolo per Moussa Sangaré. Giustizia è stata fatta. 340 670 9659 oppure 029294 7222 se volete essere dei nostri per telefono. Il telefono è aperto. Vi dico che la senatrice Stefani sarà con noi alle 19:35 per cui Parlamento, perché era impegnata nel voto di fiducia, e ubi maior, se permettete, ubi fiducia minor cessat, ma avremo modo di recuperare la nostra chiacchierata sul referendum, come potete ben vedere, alle 19:35. Le 18:48 minuti e 22 secondi in questo momento sulle magiche di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi e vi dico di Bill Gates, eccolo qui. Cosa dice l'ADN Kronos? Bill Gates si è assunto la responsabilità per le sue azioni in relazione ai legami con Jeffrey Epstein nel corso di una riunione con lo staff della sua fondazione. Bill ha parlato in modo onesto, affrontando molte questioni. Nello specifico ha reso noto la Gates Foundation in una nota. Secondo il Wall Street Journal, l'ex AD di Microsoft si è scusato con lo staff, ammettendo di aver avuto una relazione con 2 donne russe di cui Epstein è venuto a conoscenza in seguito, e in riferimento al finanziere pedofilo ha dichiarato: non ho fatto nulla di illecito, non ho visto nulla di illecito. Secondo il Wall Street Journal, Gates ha ammesso anche che è stato un errore enorme passare del tempo con Epstein, ma ha insistito sul fatto di non aver mai trascorso del tempo con le vittime e le donne che lo circondavano. Chiedo scusa alle altre persone che sono state coinvolte in questa vicenda a causa dell'errore che ho commesso, ha detto ancora il suo staff. Le parole di Gates sembrerebbero quindi confermare, almeno in parte, quanto scritto da Jeffrey Epstein. In una lunga email datata 18 luglio 2013, scritta proprio al finanziere e inviata a se stesso, Epstein afferma che Gates avrebbe avuto rapporti sessuali con ragazze russe e avrebbe contratto una malattia sessualmente trasmissibile, chiedendo poi antibiotici da somministrare di nascosto alla sua signora di allora, Melinda Gates. Poi i due si sono separati e hanno divorziato. Per aggiungere la beffa al danno, mi implori di cancellare la email riguardante la tua malattia sessualmente trasmissibile, la tua richiesta di fornirti antibiotici da somministrare di nascosto a Melinda e la descrizione del tuo pene, ha scritto Epstein. Nella stessa missiva si dice inoltre sconvolto oltre ogni comprensione per la decisione di Gates di ignorare l'amicizia che si era sviluppata negli ultimi 6 anni. Gates nei giorni scorsi ha subito anche l'attacco dell'ex moglie, scrive l'ADN Kronos. Melinda French Gates ha infatti esortato a distanza l'ex marito a rispondere del suo comportamento, dopo che il nome del fondatore di Microsoft è comparso nei nuovi documenti del Dipartimento di Giustizia degli Stati Uniti, legati appunto al caso del miliardario pedofilo, aggiungendo che nessuna ragazza dovrebbe mai essere messa in quelle situazioni. In un'intervista al podcast Wildcard di NPR, la radio pubblica americana, ha detto che le rivelazioni sono molto difficili a livello personale perché riportano alla mente alcuni momenti molto, molto dolorosi del suo matrimonio, pur sottolineando di essere andata avanti dopo il divorzio del 2021. Le domande rimaste sono per il mio ex marito, non per me, ha aggiunto, esprimendo anche un'enorme tristezza per le vittime dei crimini del defunto finanziere. Che brutta storia e che brutta vicenda, veramente, davvero brutta, una storia che sta trascinando di tutto nel fango, veramente di tutto. Allora, continuiamo a dare un'occhiata a quello che riferisce l'ADN Kronos, eccoci qua. Rogoredo, Cinturrino, resta in carcere, il GIP ha sparato per uccidere Mansuri, nessun dubbio, ci stiamo riferendo appunto al poliziotto che a quanto pare avrebbe ucciso questo
spacciatore e insomma poi avrebbe inscenato una situazione nella quale egli sarebbe stato costretto a sparare per legittima difesa. Allora, diamo un'occhiata appunto a quello che dice l'ADN Kronos. Eccoci qua. Resta in carcere l'assistente capo del commissariato Mecenate, Carmelo Cinturrino, accusato dell'omicidio volontario di Abderrahim Mansouri, ucciso il 26 gennaio scorso nel boschetto di Rogoredo alle porte di Milano. Il GIP di Milano, Domenico Santoro, non ha convalidato il fermo, non sussistendo il pericolo di fuga, ma ha disposto la custodia cautelare in carcere. Cinturrino, quando ha sparato contro Mansouri, 28 anni, voleva ucciderlo. Ne è convinto il GIP di Milano. Le caratteristiche e le modalità dell'azione compiuta dal Cinturrino appaiono chiaramente assistite da un grave quadro indiziario della volontà omicida. In particolare, il tipo d'arma usata, la sua micidialità, la posizione reciproca tra aggressore e vittima, con quest'ultima in una sostanziale posizione di fuga, le capacità dell'indagato nel maneggiare e utilizzare l'arma, la parte vitale del corpo del Mansouri, oggetto di mira, il cranio, e conseguentemente attinta, risultano univoca dimostrazione dell'intento del Cinturrino di uccidere il Mansouri, senza che spazio possa aprirsi a dubbi sul reale suo volere, scrive il GIP nel suo provvedimento. L'ipotesi che l'agente si sia spaventato perché il 28enne volesse impugnare o gettare una pietra a una distanza di circa 25 metri o che il colpo sia stato esploso solo per spaventare il giovane pusher suonano come deboli ipotesi di difesa. Contro l'agente non solo l'assenza di una concreta minaccia, ma anche l'elevato lasso temporale, ben oltre il grave ritardo decorso tra lo spento dei soccorsi sanitari. Quest'ampio arco temporale, ben 22 minuti, appare ascrivibile alla volontà del poliziotto di lasciar morire il giovane di origine marocchina. Cinturrino tranquillizzò tutti i colleghi dicendo di aver chiamato la centrale operativa e il 118, mentre la chiamata è delle ore 17:55, ovvero 22 minuti dopo lo sparo, collocabile alle 17:33. La morte del Mansouri è certificata come avvenuta alle ore 18:31 e testimoni e sanitari presenti indicano in modo concorde che il 28enne non morì sul colpo ma diede segni di vita. Una contestazione su cui manca una valida motivazione. Nell'interrogatorio Cinturrino si è limitata a dichiarare di aver versato in uno stato di panico per le conseguenze che egli avrebbe potuto patire, scrive il giudice. Se per il GIP Santoro si può escludere il pericolo di fuga, sussistono per contro rilevantissime esigenze per lasciare in carcere Cinturrino, accusato dell'omicidio volontario di Mansouri. Circostanze assolutamente allarmanti alla luce del fatto che il poliziotto ha esploso un colpo d'arma da fuoco nei confronti di un uomo che di fatto si trovava in posizione di fuga e che non costituiva un'effettiva fonte di pericolo o anche solo di minaccia. Contro il 41enne, ora rinchiuso a San Vittore, pesa anche l'elevata carica di violenza palesata sul posto, tanto che il collega incaricato di andare a prendere lo zaino temeva che Cinturino potesse finanche colpirlo alle spalle. Nello zaino era contenuta la pistola a salvo lasciata accanto alla vittima, ossia l'arma con cui l'agente fermato ha alterato la scena del delitto e simulato la sussistenza di un'ipotesi di legittima difesa. Quel che emerge, a dire del GIP Santoro, è un soggetto non sempre in linea con le regole che connotano l'ordinario operare delle forze di polizia anche in contesti difficili. Si pensi alle dichiarazioni rese dai testimoni e dai suoi stessi colleghi. Gli inviti rivolti agli dopo l'accaduto affinché concorressero nella descrizione dei fatti in termini difformi dal vero e a suo favore, le conseguenti pressioni su di essi esercitate, elementi tutti in grado di denotare in termini assolutamente negativi la personalità dell'indagato, palesando dall'ordinario svolgimento della propria funzione. Inclinazione che Cinturino ha dato durante l'interrogatorio di convalida del fermo. Per il inoltre Cinturino può commettere ulteriori gravi reati della stessa specie di quello per cui si procede, ovvero con l'uso delle armi o di altri mezzi di violenza personale, se non di criminalità organizzata. Pericolo questo che appare non solo attuale, ma nella sua massima estensione. Per il giudice l'assistente capo deve restare in carcere, visto il concreto rischio di azioni lesive nei confronti dei colleghi, accusati di dichiarazioni infamanti a suo dire, e degli altri frequentatori del boschetto di Rogoredo.
Questo è quanto. Sono le 18:57 minuti e 22 secondi. Questa non sembra essere una bella pagina, detto tra noi. Diamo anche un'occhiatina a quello che... No, non lo vogliamo. Quello che dobbiamo... Eccolo qua, cosa c'è stasera al festival? Vediamo un po', lo avete seguito? Come vi è sembrato? Vediamo un po'. Sanremo 26, oggi la seconda serata, cantanti in gara e ospiti, co-conduttori con Carlo Conti e Laura Pausini saranno Lillo, Pilar Fogliati e Achille Lauro. Stasera si esibiranno solo 15 dei cantanti in gara, e in particolare conto alla rovescia per la seconda serata di Sanremo 2026, scrive la DN Kronos. Co-conduttori con Carlo Conti e Laura Pausini oggi, mercoledì 25 febbraio, saranno Lillo, Pilar Fogliati e Achille Lauro, che canterà perdutamente per ricordare le vittime di Cran Montanà. Dopo aver ascoltato tutti i cantanti con i loro brani in gara quest'anno, il secondo appuntamento del festival prevede che a esibirsi saranno solo la metà degli artisti, cioè 15. Al termine delle esibizioni verrà stilata una classifica, saranno comunicati i brani nelle prime 5 posizioni della classifica di serata, senza ordine di piazzamento. La seconda serata s'apre con la gara delle nuove proposte, accompagnate sul palco da Gianluca Gazzoli. Ecco l'ordine d'uscita dei 15 big in gara stasera. 1. Patti Pravo, Opera. 2. LDA ed H7, Poesie clandestine. 3. Enrico Nigiotti, Ogni volta che non so volare. 4. Tommaso Paradiso, I romantici. 5. Elettra Lamborghini, Voilà. 6. Ermal Meta, Stella Stellina. 7. Levante sei tu. 8. Bambole di Pezza, Resta con me. 9. Chiello, Ti penso sempre. 10. J-Ax, Italia Starter Pack, grandissimo pezzo. 11. Night, Prima che. 12. Fulminacci, Stupida sfortuna. 13. Fedez e Masini, Male necessario. 14. D'Argent Amico, Ai Ai. 15. Dito nella piaga, Che fastidio. Adesso pausa e torniamo con Zucchero, Canzone triste da Sanremo 86. A tra poco. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. C'ho una canzone triste nel mio cuore, allegra ma non troppo, appena spunta il sole e prendo il mio giubbotto, oh, è una canzone solo, sì la strofa è da cambiare, però potrebbe funzionare lasciandosi un po' andare, suonando con vigore, più avanti fino in fondo al cuore, senza accelerare, piano piano. C'ho una canzone triste nel mio cuore, avrei un grande affare, caro amico Joe, hai fuso, sì, e devo riparare qualcosa che non va, il motore è da rifare, però non lo vivo, potrebbe ripartire lasciandolo scaldare, spingendo con vigore, più avanti fino in fondo al cuore, senza accelerare, piano piano. C'ho una canzone triste nel mio cuore, con la pilota. C'ho una canzone triste nel mio cuore, la sera all'imbrunire che non va proprio giù, a chi ha
se ci sei solo tu. Il giorno sale, la notte amore va giù. E noi torniamo su. Sweet song. Long song. I've got a sad song set in my home. C'ho una canzone triste nel mio cuore. Ancora vivo. Sweet, sweet, sweet song. I've got a sad song set in my home. Long song. Di nuovo a te la linea, Antonino. Oh, grazie cara Natalia, alle 19:04 in questo momento sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è sempre Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Antonino Danna al microfono con voi con questa puntata numero 1141. Facciamo il punto su come è andata la puntata di ieri del festival col professor Francesco Pira, che ci accompagnerà fino a venerdì. Vai pure Natalia se sei pronta, sentiamo cosa ci ha detto il professore. E allora cominciamo con mucho gusto un cammino insieme al professor Francesco Pira, sociologo in quel di Messina, a proposito di questo Festival di Sanremo, perché il professor Pira è anche un appassionato di questa grande manifestazione. Allora, com'è andata sta prima puntata? Io direi che sia stato un po' sciapo, o no? Sì, forse un po' scontato, Sì. sappiamo che Carlo Conti è un po' così, c'era da aspettarselo. Poi non lo so, ho avuto anche la sensazione che questo volersi attaccare a tutti i costi alle persone defunte e così enumerarle in successione non ha giovato poi alla fine nemmeno alle persone defunte, perché è vero che era il primo anno, il primo festival di Sanremo senza Baudo, senza vedere insomma la sua ombra attorno all'Ariston, però è anche vero che questo ricordo di tutti, Costanzo, Vesticchio, cioè forse andava limitato, che ne so, a Baudo, Nella Vanoni e Vesticchio, che erano le tre persone scomparse di recente. Poi devo dire, tutto sommato, le canzoni, ora è chiaro che le abbiamo sentite per la prima volta, ci sono state anche, per esempio, secondo me, grandi interpretazioni. Mi è piaciuta tantissimo Arisa, mi è piaciuto molto anche l'interpretazione di chi ha saputo anche dare una vera concezione di quello che è il cantautorato che purtroppo sta sparendo, no? Ci sono appunto dei cantautori che riescono ancora a farci rivivere la musica italiana. Poi ho visto che insomma c'era di tutto, c'era rap, c'era musica molto nostalgica, c'era anche insomma il ritorno di Patti Bravo, quindi insomma è stato un Sanremo molto particolare, sembra quasi un Sanremo omnicomprensivo, molto Sì. universale, sì. Ma possiamo dire che, per esempio, J-Ax con Italia Starter Pack è la terra dei cachi 30 anni dopo? Cioè, Sì, a anche. Sanremo la canzone di protesta, o sociologica, o no?
No, ma c'è di tutto, c'è la canzone sociologica, c'è la canzone romantica, c'è la canzone che in qualche modo sta cercando di legittimare insomma, anche chi poi si presenta a Sanremo. Tendenzialmente, insomma, dalle parole di Olli viene fuori che cosa sostanzialmente? Viene fuori che tu arrivi a Sanremo, vinci Sanremo, ti piazzi e comunque vivi di rendita per 3-4 anni. Quindi penso che anche l'operazione che fanno molti sia questa. Poi c'è anche un dato di fatto, i dati purtroppo parlano molto chiaro, c'è un calo fortissimo rispetto allo scorso anno, lo share si è abbassato, soprattutto ci sono 9 milioni e 600 mila spettatori. L'anno scorso, nella prima serata, la cosa era andata in maniera un po' diversa, quindi diciamo che Carlo Conti probabilmente non sta ottenendo quello che sperava. Lo scorso anno era andata in maniera molto, molto diversa. Lo possiamo dire che, diciamo, si è tentato anche un po' di ruffianeria verso il pubblico femminile con Jean Caman, con Ah, beh, questi... ma quello è stato messo lì per far quello, no? Cioè, è il bello della diretta, è stato messo lì, tutto sommato parla un buon italiano, ha fatto questa carambata con l'altro Sandokan, serviva solo, infatti, anche da come era vestito, no? Questo petto villoso fuori dalla camicia era messo lì proprio per accontentare il pubblico femminile, che tra l'altro si è fatto anche sentire all'Ariston. Professore, per concludere, i testi delle canzoni, che Italia è? Sempre cuore e amore o c'è qualcosa di più quest'anno? Un po' e un po', forse è finita la canzone sociale, è finita la canzone di protesta, è finita la canzone che in qualche modo voleva stigmatizzare degli argomenti. È un po' così. Secondo me, quello che rispecchia proprio totalmente questo Sanremo è il dito nella piaga, cioè proprio che ci ha fatto capire che se tu trasgredisci, ma allo stesso momento hai ritmo, hai impatto scenico forte, allora tutto sommato funzioni. Io sono molto ottimista sul fatto che il dito nella piega possa avere un successo, però attenzione, la prima sera ha votato la stampa, la sala stampa. Adesso vedremo come cambierà completamente la classifica, secondo me, perché quando poi c'è il televoto, probabilmente Salda Vinci e altri che sono molto, molto più popolari, più amati dal pubblico, probabilmente o che sono abituati ad avere insomma questa ghigliottina del televoto, probabilmente hanno una performance migliore. Però ci sono alcune canzoni molto belle, per esempio a me è piaciuta tantissimo quella di Arisa, una canzone che comunque ci permette ancora di sognare, poi insomma canzoni legate anche alla nostalgia, insomma ci sono state tante performance secondo me interessanti. Poi ripeto, come succede sempre a Sanremo, la prima sera è difficile perché insomma sentire 30 canzoni in una prima sera è davvero molto difficile. Invece, secondo me, diventa più carino riuscire a capire un po' che cosa succederà nelle prossime giornate. Poi c'è anche la serata delle cover che insomma tutti si aspettano qualcosa di particolare, però diciamo Serena Brancale con la canzone dedicata alla mamma non ha tradito le aspettative. Lo stesso Dito nella piaga, lo stesso Serena Brancale, anche lei è una canzone nostalgica. Mi è piaciuto tantissimo Tommaso Paradiso, non mi è dispiaciuto Raff. Neanche a me. E allora aspettiamo di vedere che cosa succederà stasera. Io intanto la ringrazio e ci ritroviamo domani. Grazie, a domani.
E io ringrazio il professor Pira per il suo tempo. Adesso però dalle cose amene passiamo a cose serie. Ieri è stato presentato il report 2025 dell'associazione Meter RTS, www.associazionemeter.org, del nostro grande amico Fortunato Di Noto, Don Fortunato Di Noto. E non c'è limite al peggio, la pedofilia e pedopornografia online quest'anno si è arricchita di grok, si è arricchita dell'intelligenza artificiale con cui si possono spogliare le fotografie dei bambini, si possono fare dei filmetti pedopornografici. E allora a maggior ragione dobbiamo dare voce a chi combatte contro i mostri, perché quelli si alimentano del buio e del silenzio. Sono le 19:13 e qui su radiolibertà.net cedo volentieri la parola al faccia a faccia con Don Fortunato Di Noto. Vai pure Natalia. E allora il mio gradito ospite questa sera, che torna alquanto gradito in questa trasmissione, anche perché spesso ha suscitato forti riflessioni nei nostri ascoltatori, è Don Fortunato Di Noto, sacerdote, fondatore dell'associazione Meter ETS, che io mi onoro di conoscere dalla bellezza di 19 anni. Pensate un po' quanto tempo è passato. Avevamo tutti e due i capelli quando ci siamo conosciuti. Scherzi a parte, non ci sono battute da fare oggi, perché ieri a Roma è stato presentato il report dell'Associazione Meter 2025. L'Associazione Meter, lo ricordiamo per chi ci sta ascoltando, si occupa di difesa dell'infanzia e di lotta alla pedofilia e alla pedopornografia online. Si occupa anche di difesa e di assistenza della famiglia, perché non è che offre solo questi servizi, quindi a maggior ragione visitate il sito dell'associazione www.associazionemeter.org oppure chiamate l'800 455 270, che è il numero verde dell'associazione. Don Fortunato, allora, i numeri dell'orrore mi pare che qui continuano a prosperare, passano gli anni, passano le crisi economiche, passano tanti e tali di quegli avvenimenti, però c'è sempre gente che compra materiale con bambini da pochi giorni di vita fino a 13 anni, violentati, abusati, stuprati, e poi da quest'anno ci si è messa anche l'intelligenza artificiale che spoglia dei bambini innocenti o che li fa interagire in video pedopornografici. Ecco, com'è questa nuova frontiera dell'abiezione e dello schifo? Innanzitutto saluto chi ci ascolta, ma soprattutto saluto te che mi dai l'opportunità ancora una volta di poter condividere il dolore, la sofferenza dei minori, dei bambini che sono vittime della pedocriminalità, dello sfruttamento sessuale che viene compiuto nella loro innocenza e nella vita dei bambini che sono, tra virgolette, innocenti. Certo, se mi permettete proprio un pensiero, lo voglio fare a loro, perché molte volte quando parliamo di queste cose dimentichiamo che sono bambini già vittime, bambini già abusati, bambini che hanno avuto dentro la loro vita la morte dentro, la vorrei chiamare così, perché alcuni, molti, tanti hanno rubato la loro infanzia, hanno distrutto il loro presente e compromesso il loro futuro. Ci sono bambini e minori che già non ci sono più perché si sono anche suicidati per la gravità del problema, ci sono quelli che sopravvivono, ci sono quelli che vivono in situazioni di un grande disagio, accompagnati per anni e anni e anni da psicoterapeuti e da psicologi per recuperare la loro infanzia tradita. Perché faccio questa premessa? Perché noi non dobbiamo mai dimenticare che i bambini sono reali, cioè quelle foto, quei video sono reali e Meter con il report che ogni anno produce e che viene presentato anche con la presenza di autorità di livello nazionale competente, immaginate il dottor Ivano Gabrielli che
il direttore generale della Polizia Postale Italiana, come anche ecco, altri personaggi del mondo della politica, dei dipartimenti, dei vari governi che si susseguono negli anni, ecco, per la famiglia, l'Osservatorio Nazionale, la Garante per l'Infanzia, ecco, cioè istituzioni che garantiscono che quello che noi diciamo non è una fantasia né tantomeno un'invenzione, anzi al contrario, anche loro stessi si trovano in una difficoltà nell'affrontare un problema. Allora, il report emerge una realtà ancora più drammatica, perché è vero che abbiamo segnalato orientativamente tra video e foto più di 2.500.000 ecco, frame, file dove sono compromessi e dentro ci sono i bambini abusati, come dicevi dai neonati fino ai 12 anni. Però dentro questa storia l'intelligenza artificiale ha avvantaggiato i pedopornografi perché l'elaborazione automatica dell'intelligenza artificiale delle foto, ecco, di bambini anche vestiti, che vengono svestiti con dei programmi che sono dentro con l'utilizzo dell'intelligenza artificiale, e hanno aumentato la richiesta, ma hanno aggravato il problema che i bambini in maniera innocente sono vestiti e in maniera innocente vengono denudati da personaggi che li sfruttano e poi commercializzano con questo materiale. È veramente un problema. 8.000 minori noi abbiamo visto denudati, ecco, dall'intelligenza artificiale, quindi con i programmi che utilizzano l'intelligenza artificiale, e 8.000 minori sono veramente tanti, di cui tantissimi anche molti italiani. Ecco, diamo un dato, il 14%, questi sono tutti dati che arrivano dall'Osmocop di Meter, cioè l'osservatorio mondiale contro la pedofilia e pedopornografia online, che peraltro lavora in connessione con la Polizia Postale e delle Comunicazioni, quindi stiamo parlando di una realtà che ha un protocollo d'intesa che è attivo dall'anno 2008. Ecco, pensate, il 14% di tutta questa immondizia che è stata segnalata alla Polizia Postale è prodotto da Grok. Grok è l'intelligenza artificiale del signor Elon Musk. Ora, qui si pone un ennesimo problema, perché si parla tanto, lui fa tanto il paladino della libertà d'espressione. Mi domando quale libertà d'espressione ci sia nel prendere la foto di un bambino da un account Facebook, quindi cari genitori, cari nonni che postate foto dei nipoti a tutto spiano per farci sapere qualsiasi cosa, dal ruttino alla pappa a quant'altro, sappiate che c'è qualcuno che può tranquillamente rubarvi queste foto e far fare al vostro nipotino delle cose che voi nemmeno vi potete immaginare. Ecco, qui siamo sempre al solito discorso, un paladino della libertà di espressione contro qualcosa che intanto libertà di espressione non è. Per cui non credo si possa parlare di censura, ma si dovrebbe parlare di controllo. La seconda cosa che io osservo a proposito di questa vicenda, tanti potrebbero dire, e vabbè, ma tanto il bambino non è stato violentato fisicamente, alla fine sono solo delle immagini. Lei che ne pensa, Don Fortunato? Beh, non è affatto vero che sono solo delle immagini, perché ahimè coloro che si sono rivolti a noi, minori e famiglie che hanno utilizzato Grok e si sono visti i bambini denudati e immessi nel mercato pedopornografico, ecco, vedersi denudati e vedersi esposti in un mondo virtuale che poi è comunque reale ha provocato dei grossi problemi psicologici, anche di ansia, di difficoltà nell'apprendimento, nelle questioni legate alla depressione. Non è vero che è virtuale, dovete stare molto attenti, ve lo dico con molta sincerità, che pensiamo che il virtuale non abbia un'incidenza nella vita reale, anzi al contrario ha una grande incidenza nella vita reale. E questo, facciamo una fatica enorme per far capire tutto questo, ma non soltanto noi di Meter. Durante la presentazione del report anche il dottor Gabrielli ha detto: ma come possiamo far capire quello che veramente accade ai nostri bambini, ai nostri figli? E raccontava, ecco, che lui l'unica volta ha visto tanto, ma l'unica volta che
gli ha sconvolto la vita è stato ad esempio solo un audio delle grida di una bambina che veniva violentata da un soggetto, e era solo l'audio. E voi immaginate una persona di un livello del genere che fa l'investigatore, conosce il problema, si porta dentro questo grido profondo, e voi immaginate, io che come tutti i nostri operatori di Meter che facciamo il monitoraggio e segnaliamo alla polizia postale tutto ciò che noi vediamo, è traumatico, è pesante. Ecco, siccome la gente, lo dobbiamo dire, l'abbiamo detto durante la presentazione del report, non capisce, non vede, non coglie assolutamente la problematica. Cioè noi pensiamo che sia soltanto una cosa virtuale, una cosa passeggera, una cosa che va e finisce là, ma ci sono le vittime che sono poi quelli di cui noi parliamo, anche con Grok. Anche questa storia dell'utilizzo di un gioco, dell'utilizzo di una piattaforma, che è positiva sempre nel momento in cui c'è rispetto delle persone e anche in questo caso dei minori. Elon Musk, come tanti altri potenti del mondo, lo diciamo con molta sincerità, i potenti del mondo, che non possono fare la morale o fare i paladini di Francia o dell'Austria o d'Italia per poter dire che stiamo dalla parte dei bambini, magari riserviamo come dire, la possibilità di avere la riservatezza nella privacy e cerchiamo di mantenere un certo equilibrio. Ma che equilibrio di che cosa? Che qui stiamo parlando di bambini vittime. Cioè io, sai Nino e cari ascoltatori, mi domando, ma è la follia di un prete che dice queste cose, cioè la sensibilità di uno soltanto, o qui è qualcosa che nella coscienza umana non riusciamo più a capire quello che sta accadendo e accade a milioni e milioni e milioni di bambini nel mondo. È vero, voi direte, ma ci sono tanti altri problemi, le guerre, sì, ma le guerre in fondo le fanno sempre i potenti. Cioè, qui il problema è che cosa sta accadendo, perché stiamo dimenticando la parte più essenziale. Allora, non è virtuale quello che accade, anzi al contrario, è pesantissimo. Noi che accompagniamo le vittime, i sopravvissuti, vi possiamo testimoniare che è un problema molto, ma molto serio, va bene, che incide nella vita personale, ma incide anche nei rapporti sociali, nei rapporti di lavoro, se uno lavora, nei rapporti familiari, con danni collaterali enormi. Ecco, ma com'è che possiamo dire che in fondo ci riguarda fino a un certo punto, o questi potenti del mondo, bisogna affrontare queste tematiche con certa delicatezza perché magari qualcuno potrebbe così traumatizzarsi, ma di che cosa stiamo parlando? Cioè, qui stiamo parlando dei nostri bambini, dei nostri minori, di coloro che veramente sono i più fragili della società e che devono essere necessariamente aiutati e accompagnati. Senta, una domanda che sembra non entrarci con la nostra conversazione con report, ma in realtà c'entra e come. Nel report quest'anno si legge che il 45% dei ragazzini che voi avete sondato a proposito di un gioco molto popolare che è Roblox, hanno detto di aver subito dei tentativi di adescamento. Ora, come lei sa, da tempo è uscito un libro di uno psicologo americano che dice: ah no, dobbiamo togliere i social ai ragazzini perché sotto i 16 anni si possono fare molto male. L'Australia ha varato il divieto, la Francia sta per vararlo, l'Inghilterra pensa di introdurlo, probabilmente vedrà che questa roba arriverà pure da noi. Io constato due cose di cui ho scritto su Italia Oggi. La prima, 48 ore dopo l'entrata in vigore di quel divieto, l'inviato della CNN era a Sydney con i ragazzini australiani che ridevano perché erano riusciti a farla franca, chi con un nuovo account con la data di nascita più vecchia dei 16 anni, chi con l'account fatta dal fratello maggiorenne e così via. La seconda, che è un'osservazione che viene fatta da tutti i critici di questo divieto, fate molta attenzione perché se voi li tirate via da posti che comunque un po' di controllo ce l'hanno, penso Facebook, penso Instagram o TikTok, poi vanno a finire dentro al deep web, e il deep web è un posto dove non c'è assolutamente legge, tant'è vero, sempre per citare i dati del report Meter,
È vero che quest'anno i siti pedopornografici segnalati hanno avuto un crollo, sono solo 2 milioni. Appena 2 o 3 anni fa erano più di 12 milioni, pensate, i link segnalati. Ma il vantaggio qual è ora del dark web? Che con gli archivi compressi i pedofili scambiano in tempo reale e soprattutto scambiano con dei link a tempo che dopo 30 secondi scadono. E quindi questo rende anche più difficile l'intervento della polizia. Mi corregga se sbaglio, Don Fortunato. Ecco, allora, a maggior ragione, perché dobbiamo correre sempre appresso a quella che a me sembra un'evidente fesseria, per non dire altre parole, visto che lei è prete, non dirò minchiata, ma dirò fesseria. Perché? Perché dobbiamo vietare agli under 16 i social, se no si sentono male? Cavolo, a 14 sono già penalmente perseguibili, ma in che mondo viviamo, scusi? Ma il vietare è la dimostrazione che uno Stato, una società non è più capace di intervenire nel migliore dei modi. Il vietare è l'estrema conseguenza di un fallimento. Perdonatemi, lo dico con molta sincerità. Noi andando nelle scuole non diciamo mai di vietare l'uso del cellulare, ma di attenersi alle regole della vita e alle regole del web. Cioè, perché nel web ci sono delle regole, cioè non è che non ci sono regole. In un certo qual senso la possibilità di potersi iscrivere dopo i 13 anni nei social è una regola. È vero che bypassano, e allora bisogna educare ad una legalità, ad una possibilità di poter utilizzare con consapevolezza, con intelligenza. I nostri ragazzi di oggi non sono più quelli della mia generazione, io ho 63 anni, anche perché a quei tempi non c'era assolutamente internet, quindi da poter utilizzare a livello sociale così come lo utilizziamo oggi. Però è anche vero che mi avevano insegnato le regole della vita. Le regole della vita possono salvare una vita. Allora io credo che l'investimento, che non è proibire, l'investimento ma è un investimento di risorse, di persone, di aspetti educativi, pedagogici, ecco, di inserire ad esempio obbligatoriamente l'educazione civica del web, ecco, nelle scuole, ma obbligatoriamente, non una volta ogni tanto fare un incontrino o fare un progettino con qualche piccolo contributo che i docenti poi magari usufruiscono. No, non è così. Qui stiamo parlando di mettere obbligatoriamente in tutto il mondo proprio dei corsi dell'educazione civica, chiamiamola così, ecco, nel web, una carta globale del web che permetterebbe a tutti gli stati aderenti di poter lavorarci sopra, di poter favorire l'accessibilità a internet. È vero che voi tenete conto che c'è il device digital, cioè ci sono ancora quasi più di 3 miliardi di persone che non hanno manco internet, cioè noi parliamo di internet per chi ha la possibilità di poterlo utilizzare, quindi, ma c'è tanta povertà ancora di tanta gente nel mondo che non ha questa possibilità. Ecco, per dire, una povertà dentro le povertà, anche perché avere internet può arricchire in intelligenza, in ricerca, in libertà, in possibilità di scambio di opinioni, di commenti, di socialità, non metto in dubbio, ma è un problema di educazione. Io non capisco a volte questi esperti da dove provengono, se per caso sì, sicuramente avranno grande esperienza di programmatori, di non so che cosa, però qui stiamo parlando di una evoluzione costante e in maniera progressiva di una tecnologia che noi non riusciamo più a contenere. Tenete conto dell'intelligenza artificiale. Leggevo l'altro ieri un articolo molto approfondito di esperti nel campo, ma come lo siamo anche noi di Meter, e che dicevano che se non mettiamo delle regole ben definitive e definite sull'intelligenza artificiale sarà la distruzione dell'umanità. Ma siamo noi stessi che... L'intelligenza artificiale è un contenitore dove noi mettiamo le cose, noi elaboriamo gli algoritmi, noi siamo quelli che in un certo qual senso dovremmo dominarlo, ma se noi ci facciamo dominare anche dall'intelligenza artificiale
o dal bypassare attraverso l'età. Tenete conto, noi andiamo nelle scuole, non c'è nessuno che non ha un solo profilo, ne hanno 2, 3, bambini delle scuole elementari che hanno già i social, con l'account della mamma, l'account del padre, il compromesso che fanno con i genitori, con il fratello più grande, con l'amico di turno che ha qualche età più avanzata. Cioè, qui stiamo parlando di cose che ci sono sfuggite dalle mani, perdonatemi, lo dico con molta sincerità, e chi governa, chiunque sia, destra o sinistra, di tendenze liberali o tendenze, tra virgolette, mi comprendete la battuta, che non condivido ovviamente, dittatoriali, ovviamente deve essere capace che mettere in mano strumenti del genere ai bambini, ai minori. Abbiamo messo una bomba atomica senza sapere che è già disinnescata e scoppierà prima o poi, ma è scoppiata già. Cioè, noi sappiamo benissimo che i minori, pur essendo anche consapevoli di come utilizzare le nuove tecnologie, moltissimi sono naufragati, moltissimi hanno subito dei danni, moltissimi stanno vivendo dei drammi. E perché non dobbiamo dirlo? Allora, proibire, e che cosa proibire? Come puoi proibire? Che fai? Ti metti lì a controllare dalla mattina alla sera, anche se bisogna vigilare? Certo che bisogna vigilare. In primis i genitori dovrebbero avere la responsabilità di questo. I primi responsabili sono i genitori, non è lo Stato, né la scuola, né manco la Chiesa. Non a caso noi spesso diciamo mai senza i genitori, ma se i genitori sono più distratti dei propri figli. Che non ve la prendete a male, cari genitori che mi ascoltate, è una verità. A voi vi sembra che internet è un gioco e a voi sembra che tutto quello che noi diciamo è una banalità, ma non è così. Noi non sappiamo più come dirlo, ribadirlo, ma non per creare allarmismo, me ne guarderei, non sono né il tipo né la persona, però è anche vero che non possiamo pensare che ci sono vittime dentro questi meccanismi opportuni, seri, necessari, ma comunque i rischi ci sono e anche i drammi ci sono. Da Fortunato, noi abbiamo ancora 5 minuti perché l'algoritmo purtroppo ci insegue pure qua, però le volevo chiedere 2 cose. Primo, che cos'è questa tendenza della pedomama che è emerso dal report? E poi io sento già quello tra i nostri ascoltatori che si alzerà e dirà vabbè, parla lui che è prete per distogliere l'attenzione dagli abusi nella Chiesa, che mi sembra tra l'altro una battuta molto da bar. Ecco, che cosa possiamo rispondere in ambo i casi? Ma io parto dalla seconda questione. Io ho più di 30 anni che mi occupo nella mia vita personale, dando anche la mia salute, il mio corpo, i miei occhi, di cui ne ho perso mezzo uno, contro la pedofilia e la pedopornografia. Sono partito da solo e me ne hanno fatte di tutti i colori e di tutte le specie. Da prete, ecco, essere prete non significa non ricevere segnalazioni di abusi da parte del clero e non attivare le necessarie prassi che necessariamente bisogna attivare. Non sta a noi stabilire se è vero o non è vero, saranno gli investigatori, saranno gli uffici preposti presso la Santa Sede o presso le varie conferenze episcopali italiane a stabilire o non stabilire, ecco, se è vero o non è vero. Noi nel momento in cui abbiamo ricevuto una segnalazione abbiamo sempre mandato per verificare la questione. È gravissimo quello che accade nel mondo della Chiesa, nel mondo dei miei confratelli che fanno questi scempi, che hanno compiuto questi scempi, e questo è drammatico, è doloroso, vergognoso, ci vede il rossore della vergogna, cavolo della miseria. Ma come dobbiamo dirlo? Non è perché io sono prete, io non difendo nessuno, io difendo i bambini. E difenderò i bambini fino alla mia vita, fino a perdere il fiato e il cuore. A noi interessa questo, Poi da dove proviene l'abuso? È gravissimo. Vedete la vicenda Epstein, cioè, che devo dirvi? È uno scandalo enorme, che ovviamente chi controlla i controllori? Ora si andrà a finire che, poverine, le vittime già sono vittime, si sono suicidate, come accade anche nel mondo del clero, vittime si sono suicidate, non hanno avuto magari ancora giustizia, gravissimo, ancora devono essere ascoltate, ma comunque la Chiesa ha dato delle risposte. Non è che possiamo dire che non le ha date le risposte, ha cercato di dare delle risposte e speriamo che le dia sempre di più, che non deve
deve abbassare la guardia, non perché dobbiamo fare scandalo, ma non deve abbassare la guardia perché i bambini sono i prediletti del Signore e noi per primi come Chiesa dobbiamo difenderli. Dall'altra parte, evidentemente, dobbiamo fare di più. Ecco, la pedomama è uno dei fenomeni più agghiaccianti, più drammatici. Pensare che abbiamo segnalato centinaia di video, migliaia di foto con donne che abusano di neonati, di bambini, le donne, quel genere che di per sé garantiva la protezione dei propri figli e dei propri bambini, noi ci accorgiamo che sta aumentando sempre di più. Ma non è perché lo diciamo per creare notizia, lo diciamo perché è verificabile, documentabile nel materiale che noi segnaliamo alle forze di polizia. Quindi le forze di polizia possono e confermano comunque quello che noi diciamo. Quindi è gravissimo quello che sta accadendo, perché veramente l'abuso non ha più confini e l'abuso non ha più età. E quello che dispiace è che i bambini sono le prime vittime di tutto questo scempio, che è una guerra dentro le guerre, è una guerra invisibile tante volte, che non si vede, è una guerra che non riusciamo a far capire, a comprendere, perché pochi o molti, o pochi ancora dei molti, cercano di parlare come state facendo voi con la radio. Don Fortunato, senta, io ho letto di recente il diario di un curato di campagna di Bernanos e il curato di campagna muore lasciando questo appunto, dice: tutto è grazia. Ma c'è grazia, c'è speranza malgrado l'abisso di dolore con cui Meter si confronta tutti i santi giorni da più di 30 anni? Sì, la speranza c'è, perché chi si rivolge a noi, chi si rivolge a un centro Meter, le ferite possono diventare luce e feritoie, quindi le feritoie di luce, cioè nel senso che bisogna fidarsi. Ovviamente Meter ha una competenza magari limitata, noi non siamo né investigatori né magistratura né la Santa Chiesa, cioè, tenete conto che io vivo il mio sacerdozio da parroco, quindi non è che sono nei posti di, tra virgolette, potere o decisionali. Sono un povero prete della periferia del sud Italia e nell'isola Sicilia, nella parte più estrema della Sicilia, vicino a Capopassero. Quindi io sono solo un prete che con Meter da 30 anni a questa parte diamo una speranza, una possibilità. Molti che sono rivolti a noi hanno trovato una sponda di aiuto, molti trovano una risposta, certo molti vorrebbero giustizia. Voi immaginate, tante persone si rivolgono a noi dopo processi, dopo sentenze, ma noi non abbiamo i poteri di intervenire nei luoghi dove si producono sentenze o producono come dire, risposte giudiziarie. Noi siamo un'associazione di volontariato, un'associazione però impegnata con professionalità, correttezza e responsabilità. A noi dispiace pensare che qualcuno viva delle situazioni del genere. Quindi facciamo la nostra parte, facciamola bene, e sì, è tutto grazia, ma è grazia perché se io non avessi iniziato questo tipo di avventura, fui il primo al mondo, non perché voglio vantarmene, Nino, non è che ci mancherebbe. Il primo al mondo, un prete, il primo al mondo. Sono andato a riscoprire l'articolo del Newsweek e di altre riviste americane importanti di 25 anni fa. Ebbene, 25 anni fa dicevano, aveva ragione quel prete. Certo, avevo ragione, certo che ho ragione. E ancora qualcuno dice che siamo fantomatici associazioni, un fantomatico prete, e ancora qualcuno scrive nei social cose del genere, come se fossimo lì a scherzare sul dolore e sulla sofferenza della gente. Ma per favore, ma smettiamolo, oramai basta, è arrivato il tempo di smettere. Io ho 63 anni, quando ancora devo vivere e campare per poter dire certe cose. E dai, basta, finiamole, cerchiamo, come ho detto ieri a Roma, di metterci insieme, di lavorare insieme, non di farci la guerra dei poveri, proprio su questi campi e su queste situazioni. Io non ho altro da aggiungere. La cosa più importante è continuare a tenere la voce bene alta e la luce bene accesa, perché i mostri ingrassano nel silenzio e nel buio. Abbiamo cercato di farlo anche stasera. Grazie, Don Fortunato. Grazie a voi, grazie a voi. Qui Parlamento. The room was completely
Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure, ascolta la gente e parla come la gente. Qui Parlamento. E alle 19:42 io ho il piacere di ritrovare la senatrice Erika Stefani. Buonasera senatrice. Sì, buonasera a tutti. Bentrovata. Allora senatrice, questo 22 e 23 di marzo io direi che si deve andare tutti a votare sì, ma ci spiega perché sì? Beh, innanzitutto invito veramente tutti ad andare a votare. Ognuno avrà la sua sensibilità, uno si convincerà per il sì, invece per il no, ma intanto è importante andare a votare, perché questa riforma della Costituzione è una riforma importante. I temi magari possono sembrare un po' ostici, parlando infatti di elezioni del Consiglio Superiore della Magistratura, il ruolo del Consiglio Superiore della Magistratura, procedimenti disciplinari, le carriere del pubblico ministero, le carriere dei giudici, dei magistrati giudicanti, e magari può sembrare un qualcosa di molto lontano da noi. Però io vorrei intanto sensibilizzare sul fatto che la giustizia non è una cosa così lontana da noi. Se il sistema giustizia non funziona o funziona male o funziona in modo alterato, ne viene meno insomma tutta la difesa dei diritti, perché i diritti, quando uno ritiene di avere un diritto, lo deve far valere in una sede che è il tribunale, e quindi si auspica, voglio dire, che la giustizia sia possibilmente giusta. Ora, noi ci siamo spesi per il sì al referendum, abbiamo sostenuto questa riforma perché riteniamo che le soluzioni che vengono adottate sono le soluzioni che sono atte a migliorare un contesto. Ora, da dove nasce l'esigenza di fare questa riforma? Nasce dall'esigenza di depotenziare il sistema correntizio. Allora, che cos'è il sistema correntizio? Oggi i magistrati spesso si associano anche fra di loro, a seconda delle loro sensibilità, in correnti, si chiamano proprio le correnti, hanno di varie magari anche visioni, impostazioni, ognuno è libero di associarsi come vuole, come i magistrati, così come i cittadini. Il governo ha ritenuto che il sistema delle correnti sia andato ad inquinare alcuni procedimenti molto importanti. In che maniera? Il Consiglio Superiore della Magistratura è un organismo, si dice, di autogoverno dei magistrati. Secondo la Costituzione i poteri devono essere separati, il potere giudiziario deve essere separato dal potere legislativo, che deve essere separato dal potere esecutivo. Allora i magistrati, appartenendo al potere giudiziario, hanno un organo di autogoverno. Che cosa fa questo Consiglio Superiore? Decide praticamente delle carriere dei magistrati, le assunzioni, i trasferimenti, le valutazioni di professionalità e i procedimenti disciplinari. A detta della maggioranza del governo, il sistema delle correnti che ha creato, il sistema delle correnti che dopo dov'è che si evidenzia? Per eleggere i membri che sono all'interno del Consiglio Superiore della Magistratura, 2/3 dei membri sono eletti oggi con un meccanismo elettivo normale, 2/3 eletti dai magistrati, 1/3 eletto dal Parlamento in seduta comune. All'interno, per seguire le elezioni, per indicare questi soggetti che vanno in Consiglio Superiore della Magistratura, ci sono queste correnti che creano degli accordi fra di loro, a mo' un po' come quasi dei partiti, no? E che fanno andare avanti magari un esponente invece che non un altro.
Quindi all'interno del Consiglio Superiore i membri della magistratura sono proprio identificati quasi, uno è della corrente di uno, corrente dell'altro, eccetera, eccetera. Cos'è accaduto negli anni, e questo dice il governo, ritiene che il sistema correntizio all'interno del Consiglio Superiore abbia creato degli accordi, diciamo, fra queste correnti per stabilire proprio le assunzioni, i trasferimenti, le valutazioni di professionalità e i procedimenti disciplinari. Dov'è che il cittadino ne è venuto a conoscenza in realtà di questa parte, non quella buona, perché sai, tutto può essere buono e tutto può esserci sempre la mela marcia. Dove è andata la mela marcia? È venuta fuori con quel caso, che è stato identificato come caso Palamara, dove questo magistrato, a un certo punto appartenente all'Associazione Nazionale dei Magistrati, poi all'interno del Consiglio Superiore della Magistratura, a un certo punto viene invischiato su un sistema dove gli accordi con la politica decidevano se fare andare avanti dei processi, altri no. Preso con le mani nel sacco, che cosa fa lui? A un certo punto scrive un libro, il sistema, dove racconta il sistema. Adesso non è che voglio dire che facciamo questa riforma perché c'era Palamara. La situazione era già venuta fuori, alcuni ne avevano avuto conoscenza, eccetera, eccetera. Alcune volte il sistema correntizio non ha creato assolutamente nessun problema, a volte ci sono state queste degenerazioni. Ora, se noi vogliamo togliere il sistema correntizio, il sistema delle correnti, il governo si è posto la domanda, la maggioranza si è posta la domanda, i parlamentari si sono posti la domanda, come riuscire a togliere le correnti, a depotenziare le correnti? Ha detto, ma ha provato in tante maniere, uno ha pensato, l'unica maniera per togliere le correnti, che quindi non ci siano questi accordi in sede elettiva, è di andare a sorteggio con un meccanismo che non è che faccia impazzire, però era l'unico modo per dire pesco da un'urna i vari magistrati, quelli vanno in Consiglio Superiore, così togliendo la possibilità che ci siano, diciamo, il sistema degli accordi. Facendo in questa maniera, noi abbiamo la possibilità di avere dei consigli superiori dove questi membri che vanno lì e decidono come pensano loro, in base alla legge, in base ai regolamenti e non in base alle pressioni che possono arrivare dalle correnti. Per fare questo fatto bene, allora si è ritenuto non solo di andare al meccanismo a sorteggio del Consiglio Superiore, ma anche di suddividere le carriere, cioè la carriera del pubblico ministero deve essere diversa dalla carriera del giudice, per fare in modo che non è che poi all'interno del Consiglio Superiore ci sia una decisione magari su una valutazione di professionalità di un pubblico ministero che guarda caso in un processo dove c'è un giudice che è della medesima corrente, per cui si decide magari di favorire uno, che sono cose che non stanno bene. Non è che venga sempre fatto così, si sta parlando di una potenziale degenerazione. E quindi suddividere anche le carriere permette di chi va a processo ha la possibilità, la garanzia che il pubblico ministero che ha davanti agirà senza condizionamento, il giudice agirà senza condizionamento. E perché questo? Perché noi riteniamo che comunque, e io lo ritengo, lo sottolineo, lo sottoscrivo, questa non è una riforma contro la magistratura. Io penso che invece è una riforma che è a favore del magistrato, perché il magistrato deve essere libero di fare la sua carriera, se è bravo va avanti, ha una promozione, ha i trasferimenti che sono adatti alle sue richieste, alle sue esigenze, e non dipende dal fatto di dover essere necessariamente, di dover appartenere ad una corrente. Ed è per questa ragione che è stata fatta questa riforma, che consta di pochi articoli della Costituzione, ma ha un impatto notevole. E quindi i punti sono fondamentali, ora sono quelli che abbiamo detto prima: l'elezione con sorteggio e non più invece un meccanismo elettorale dove ci sono eventualmente accordi, la suddivisione delle stesse carriere, facendo anche dei consigli superiori, uno diverso, uno per i magistrati requirenti, uno per i magistrati giudicanti, e poi togliere e metterla presso un'alta corte, quindi un organismo diverso, i procedimenti disciplinari, perché oggi lo stesso consesso che decide, sulla promozione di un soggetto è lo stesso consesso che va a decidere eventualmente su un eventuale disciplinare. Invece la procedura disciplinare deve essere il più possibile fuori, esterna, in modo che sia il più possibile neutra, equidistante. E per questa ragione, insomma, noi riteniamo che questa riforma sia una riforma giusta, che faccia bene al sistema della giustizia e che renda anche, che possa anche
togliere, no? Perché è anche brutto, no? Dopo quello che è successo col caso Palamara, che un cittadino possa pensare, sì, ma il giudice che ho davanti non sono sicuro che sia terzo, che sia una persona che giudica solo in funzione, voglio dire, del rispetto della legge. Invece noi vogliamo tornare quindi ad avere una magistratura che non solo nella sostanza sia indipendente e autonoma, ma che diventi anche veramente terza e soprattutto che sia una magistratura libera. Io Ecco, non aggiungerei altro. decisamente più chiaro di così non mi pare affatto. Cerchiamo anche di essere un po' neutri nell'esprimersi, perché io vedo tante espressioni che sono anche pesanti e non stanno bene in questo dibattito, perché non stanno proprio bene. Non dobbiamo polarizzare le opinioni su un tema veramente che ha dei profili anche abbastanza tecnici, di sicuro molto importanti. Ma diamo gli strumenti alle persone per decidere nel momento del voto con serenità e dotandosi insomma di strumenti e non di meri slogan. Esatto, e meglio non si poteva dire. Senatrice, io la voglio ringraziare come sempre del suo tempo e al piacere di ritrovarci al più presto. No, sono io che ringrazio voi dare l'opportunità anche di parlare anche ai nostri ascoltatori. Grazie veramente, una buona serata a tutti. Di nuovo, buona serata. Qui Parlamento. Bene, e con questo noi abbiamo finito. Alle 20 ci saranno i Barbari Eleganti che commenteranno a modo loro Sanremo. Noi ci salutiamo con una canzone che arriva sempre da Sanremo 86, Luca Barbarossa, Via Margutta. Grazie per essere stati con noi e ricordate che the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna. Buonasera.